Fissandomi di essere l'acqua. Sull'isola, intatta la storia di questa scogliera deserta, vulcanica, in strane figure, che rocce segnalano al sole calante, in silenzio ventoso, convivono le ombre coi raggi. Avverto che il corpo si mischia in unica sorte alle pietre, ai fondi del mare, viventi. Da sola non sono, all'aperto, immersa la scena del mondo, divengo creatura corale. Passato e presente, scomparsi. Ho solo il futuro davanti, nel mio divenire in natura. Il tempo mio interno mi dice se andare tra i sassi o bagnarmi, la brezza a sfidare, o distesa a tendere pelle riflessa. Nel mentre esclusiva mi godo lo stare e sentirmi elemento, fissandomi di essere l'acqua, o sabbia, o conchiglia, o mollusco, e con privilegio mi osservo l'esterno sembiante e l'interno. Contemplo le rughe e il mutare di curve e volumi senza ansia. Le mani con forza maggiore, più ruvide e scure in lavoro, ma in linea e innocenti le braccia uguali all'età di sviluppo, nuotando. Non ho più legami, vestiti e giudizi e rimpianti. Il fisico nudo, totale, assume una luce gioiosa, cangiante alle mosse e ai riflessi, il ventre ancor teso, in freschezza. Un parto, ma ignaro di orgasmo, ha solo accettato gli amplessi. Non sono diversa dai pesci, ma i pori sono liberi e tesi. Il seno scoperto più bianco, rabbrivida e guizza vivace, ricordo procace. In passato compresso e negato gli attacchi dell'essere guardate in materia, sentivo pesarmi in persona. Ripasso e lo trovo ridotto. Magari lo avessi fiorente, matura oggi, accetto la forma, allora complesso di madre, le coppe in volume e tensione, mascarse di latte a mio figlio. Adesso, sapendo che ho dato un tutto più forte del siero, capezzoli tornano fieri, ripenso all'infanzia felice, regali paterni nascosti in tasca, frugarlo con foga, l'addome schiacciato sul suo, premevo ad entrargli in torace, se fosse il suo ventre a crearmi, opposto alla madre scontrosa. mio padre scomparso di colpo, nel mentre nel maestro sbocciavo, mi torna nell'acqua, compagno, il naso in contatto col suo, mediante le mani infantili, un unico olfatto di due. Sapeva accettare di sé gli aspetti materni, istintivi, nel darmi attenzioni in colori. Eterne vacanze col babbo, assente il suo spirito in gioco da quando è mancato, un deserto la vita mia, a dodici chiusa. marito, un ragazzo immaturo, mi impose un aborto insensato, mi vedo ora adulta, e diversa nel mare, ed insieme una bimba, dov'è la frattura del tempo saltato, ma senza rimpianti? Un altro incidente, assegnato, un colpo alla testa, e degenza, a nuova innocenza, mi ha resa. Mio padre è tornato, in un altro, compagno maturo e cortese, immersa ora sono, non sola, figura radice è presente, più nuda riprendo a nuotare. grazie. Grazie.